Bello, poi visto che noi portiamo l'acqua ovunque, anche nel Sahara, penso che tra un pochino sarà un po' meno bello, però speriamo di prendere il sole. Ma noi ce ne fottiamo. Bene, va bene. Ora andrò a fare un po' di surf e poi vediamo. Surf, sì. Un po' di surf e cavalco sulle onde. Dov'è il tuo accento mugellano, scusami? Ti ha ragione. Something. Something. What I had to do? A Mugello Sister si apprestano ad entrare nella spiaggia di Destin. Ok, guardiamo uno degli ultimi modelli di immagine.